Se saprai mantenere la testa quando tutti intorno a te la perdono e te ne fanno una colpa, se saprai avere fiducia in te quando tutti ne dubitano, tenendo però considerazione anche del loro dubbio, se saprai aspettare senza stancarti di aspettare, o essendo calunniato non rispondere con calunnia, o essendo odiato non dare spazio all'odio, senza tuttavia sembrare troppo buono né parlare troppo saggio. Se saprai sognare senza fare del sogno il tuo padrone, se saprai pensare senza fare del pensiero il tuo scopo, se saprai confrontarti con trionfo e rovina e trattare allo stesso modo quei due impostori, se riuscirai a sopportare di sentire le verità che hai detto, distorte da furfanti per abbindolare gli sciocchi, o a guardare le cose cui hai dato la vita distrutte e piegarti a ricostruirle con i tuoi logori arnesi. Se saprai fare un solo mucchio di tutte le tue fortune e rischiarlo in un unico lancio a testa e croce, e perdere e ricominciare di nuovo dal principio senza mai far parola della tua perdita. Se saprai serrare il tuo cuore, tendini e nervi nel servire il tuo scopo quando sono da tempo sfiniti e a tener duro quando in te non c'è più nulla se non la volontà che dice loro tenete duro. Se saprai parlare alle folle senza perdere la tua virtù, o passeggiare con i re, rimanendo te stesso. Se i nemici, negli amici più cari potranno ferirti, se per te ogni persona conterà, ma nessuno troppo. Se saprai riempire ogni inesorabile minuto, dando valore ad ognuno dei 60 secondi, tua sarà la terra e tutto ciò che è in essa. E quel che è di più, sarai un uomo, figlio mio.